curiosità è una strana malattia, è proprio la più tremenda che ci sia. Eccoci qua, buongiorno a tutti. Siamo con Natalia Toscano, che è una Buongiorno. scrittrice. Buongiorno Natalia, è una scrittrice napoletana sorrentina che ha scritto un libro che si chiama Un giallo in biblioteca. ah, Casa editrice Guida, Guida. napoletana. Natalia, come ti è venuto di scrivere questo libro? Ho già scritto un giallo un po' di tempo fa, il personaggio era diverso, era una Martha Gray, una persona che abita a Sorrento, inglese, di famiglia anglo-italiana, venuta in vacanza e poi rimasta, come è capitato anche a tante altre famiglie inglesi, di venire a Sorrento, innamorarsi dei luoghi e restarci. È un giallo in biblioteca, è un po' diverso, non c'è più Martha Gray, adesso c'è è proprio Lisa Mortora, è un vicequestore aggiunto di fresca nomina, che ha anche però la passione per la scrittura. E quindi lei scrive, per questo motivo fa parte di un club di gialliste. E il giallo si aggancia a questo club di gialliste, nel senso che lei si sposta per andare in un paese vicino, Sorrento, in una villa un po' particolare, una villa un po' belle époque, diciamo, quindi abbastanza affascinante, dove c'è addirittura una biblioteca vittoriana però. E quindi lei in questa biblioteca si riunisce il club di gialliste che 2 volte l'anno fa un convegno che viene fatto, diciamo, organizzato dalla proprietaria di questa villa. E Lisa Mortora va innanzitutto per questo club, però anche perché la proprietaria ha una preoccupazione sulla partenza della figlia che è avvenuta di notte senza un motivo vero e proprio. Loro hanno una casa di moda, la figlia adduce questo è il motivo che va a New York per lanciare la loro casa di moda, però resta un fatto un po' strano perché sua madre non sapeva niente di tutto questo, quindi c'è questo inizio già un po' così. Poi le storie vanno avanti, la storia va avanti diciamo, e si sviluppa nel giallo vero e proprio. Nello stesso tempo Lisa la sera, essendo ospite di questa signora con le altre gialliste, alla sera, quando ritorna nella sua camera, porta a termine il romanzo che lei poi pubblicherà. E questo romanzo è l'altro giallo, diciamo, che io ho incluso, in cui lei è ancora un'ispettrice però di polizia. È un'ispettrice che partecipa col commissario dell'epoca a un'indagine sorrentina, quella più radicata a Sorrento. E quindi in un primo momento, poiché sono due modi di scrivere completamente diversi, perché mi sono cimentata un po' in tutte e due, mi divertiva l'idea. Quindi il romanzo che lei scrive è sotto forma di testimonianze, però ovviamente è scorrevole, non è una cosa schematica, ovviamente, resta sempre un romanzo. E l'altro invece andiamo più nel romanzo classico, forse all'Agatha Christie, un po' come l'atmosfera, un po' quella. E quindi sono uno dentro l'altro ed era una sfida e ci sono riuscita senza lasciare indietro niente, senza creare problemi, perché c'era il fatto che io dovevo ogni tanto interrompere la narrazione di lei per agganciarmi a quello che lei faceva alla villa, ovviamente. E quindi anche questa è andata. È andata e si riesce, il lettore può seguire con facilità e lo sviluppo sia di uno che dell'altro, perché poi arrivato a un certo punto io dirò che questo romanzo che lei sta scrivendo necessita in quel punto di un'attenzione particolare, perché l'indagine è complessa e quindi arriverò fino alla fine di quello. Poi lo chiudo e ricomincio col diario delle giornate in questa villa che si chiama Villa Violet, dove riunendosi con il relatore
e le altre gialliste, avrò modo io di inserirmi nella storia e parlare un po' di letteratura, che era una cosa che mi premeva. Specialmente di qualche classico, però non è una conferenza pedante, ovviamente, se no non era più un giallo. C'è una sorpresa a proposito di questi due autori che vengono trattati dal relatore, perché uno è Proust e l'altro è Agatha Christie, quindi ci sarà modo di non annoiarsi riferito a questi due autori, Questi due così autori. diversi e così lontani tra di loro, che però questo Natalia, diciamo da quello che so, sei in una location particolare ed in un territorio sì, particolare, no? sì. E vabbè, il tuo libro parla di un atto criminoso, no? E quindi uno magari leggendolo potrebbe pensare che vivi in un territorio che è criminoso, invece io poi da napoletano lo conosco bene ed è No, un paradiso terrestre, no? grazie, sì. Vogliamo chiarire questo passaggio a un lettore, perché magari poi si potrebbe fare una cattiva No, idea su no, no, Sorrento, no, anche vabbè. perché in retroscena mi hai detto delle cose bellissime sui panorami, sui luoghi, sul livello artistico del posto, e secondo me è quello poi che deve passare anche, no? Vabbè, un luogo devi sempre sceglierlo. È Eh, stata eh, scelta Sorrento innanzitutto perché ci abito mm. e quindi mi era facile descriverla, perché molto la scrittrice, la vicequestore Elisa Mortor abita poi in un borgo marinaro che è fantastico, che è la Marina Grande, che è bellissimo, quindi l'ho messa in un posto dove si può veramente descrivere a Sorrento il mare, tutte quelle cose che affascinano un po' i turisti quando vengono. E poi, vabbè, ha comunque una grande storia, ma è una storia letteraria più che altro, più che criminosa, diciamo. E quindi, diciamo, mi sono attenuta più a quello. Vivo poi in 24 ore, quasi su 24 in questo albergo, che è il nostro albergo di Sorrento, che è un albergo storico, fa parte dei locali storici. Come si E, chiama? Come si chiama? Imperial Hotel Tramontano di Sorrento ha questa denominazione di Imperial perché è stata ospite qui la Zarina, ce l'ho qua la Zarina Maria Alexandrovna, e poi c'è stato il principe di Galles nel 1862, ce ne sono altri, quindi l'atmosfera ti spinge anche un po' ad occuparti di letteratura. Poi l'ho sempre fatto, una laurea in lettere, ho fatto il liceo classico, cioè ho seguito tutto un iter proprio che necessariamente ti porta da qualche parte sempre a trattare di letteratura. No, E ma poi sono Sorrento, per chi non la conoscesse, è una bomboniera, è un gioiellino, quindi è veramente un luogo in cui tutto è in ordine, tutto sommariamente funziona per essere poi un luogo al sud. Ci sono dei panorami che sono stupendi, cioè veramente è un luogo di ispirazione per innamorarsi, per scrivere, per dipingere, insomma, è un luogo anche particolare. Napoli, però non ce la dimentichiamo. Napoli è Anche Napoli, splendida, e bellissima e forse sono molto poi... contenta di tutta questa attenzione che adesso c'è Mm. per, E per Napoli. poi, e poi, a differenza per esempio della costiera amalfitana, è molto panoramico, nel senso che comunque di fronte al Vesuvio, la Sì, costiera amalfitana, insomma, è bello vederla dall'alto, però poi di fronte non ha grandissimi panorami. Invece la costiera sorrentina si distingue per questo. noi, il nostro terrazzo qua è famoso perché qui è stato scritto Torna a Sorrento, Eh. perché il Guglielmo Tramontano, da cui viene il nome appunto dell'albergo, secondo sindaco, perché sono due figli Tramontano, di questo signore che da Tramonti venne a Sorrento e comprò questa proprietà e fu un albergatore molto avanti, diciamo, moderno per l'epoca, parliamo della fine dell'Ottocento, insomma, anche prima, no? Parliamo di prima. Ebbe già successo all'epoca. E poi con una pensione. E poi da questa pensione poi comprò una parte di questo albergo, che per questo si chiama Tramontano dal suo cognome, e i figli, due Guglielmi, che per identificare chiamiamo Guglielmo I, Guglielmo II, si sono succeduti qua alla direzione dell'albergo. E Guglielmo II fu sindaco di Sorrento. In quel periodo c'è stata
c'era la problematica di avere un ufficio postale a Sorrento e lui si preoccupò, venendo in visita al presidente Zanardelli, di diciamo, avere un colloquio con lui. Ma Zanardelli fu infastidito e quindi Guglielmo Tramontano rientrò in albergo molto dispiaciuto e aveva come precettore dei figli un De Curtis. Mm. Una cosa, aveva un De Curtis, il quale disse: non ti preoccupare, adesso ti creo una canzone col fratello. Il fratello la musicò e lui la scrisse i versi. Quindi all'inizio era solo una canzone per, diciamo, non a sfondo d'amore, non parlava d'amore. Dopo è stata trasformata. E qui fuori noi abbiamo festeggiato già i 100 anni di Torna a Sorrento, qui sul nostro terrazzo, che è noto per questo. E niente, quindi era inevitabile magari scrivere. Scrivo gialli, non perché io sia attratta particolarmente dal crimine. In realtà qualche sera scrivendo stavo da sola a casa, magari mi spaventavo pure da sola su quello che scrivevo. Cosa che mi pare sia accaduta pure a Agatha Christie qualche volta, mi è parso di aver sentito. Quindi è più che altro perché il giallo ti dà grande libertà di azione, grande libertà. Tu scrivi, il giallo ti permette di scrivere qualunque cosa, ci puoi mettere un contenitore dosato bene, ovviamente, puoi mettere una storia d'amore, metti insieme la letteratura. Non dico che sia facile, però mi riesce, io provo a farlo. Quindi è sempre non proprio fine a se stesso. Quindi può interessare sotto più aspetti un giallo in biblioteca. Vabbè, poi la natura umana è affascinata dai punti interrogativi, e i gialli sono dei grandi punti interrogativi, Questo è insomma. un giallo bello complesso, ci sono indizi che vengono disseminati, è la mia caratteristica. L'intreccio è la mia caratteristica. Sono stata anche allieva di Andrea Purgatori per quello che riguarda la sceneggiatura cinematografica. E quindi l'intreccio, lui già mi diceva: ah, ma l'intreccio sembrava. E quindi non è che mi voglio vantare, è soltanto una realtà, è vero. Ho fatto dei corsi a Roma per diverso tempo con lui. Lui faceva dei seminari. Senti Natalia, la settimana scorsa abbiamo avuto una lettrice, è una scrittrice che si chiama Roberta Bencini e ha detto che il suo sogno è quello di un giorno di continuare a scrivere in pensione davanti al mare con un PC, praticamente Che un bello. tavolino. Quanto questo suo sogno è tua realtà? Eh, mm, no, io scrivo dovunque. Io Comunque. scrivo dovunque, scrivo anche a mano, no? Perché se mi viene in mente qualcosa, io ho tutti i fogli qua stamattina, ho dei fogli, ho scritto, andrò, adesso dico questa cosa, andrò a Roma, però non so se, alla presentazione di un personaggio importante del suo libro, quindi non voglio dire perché non mi sembra corretto. Sì. E quindi mi sono scritta delle cose per questa presentazione, perché quello che mi è venuto in mente, magari se avrò occasione, che mi sarà chiesto al pubblico presente, certo non ai giornalisti, parleranno già, presenteranno il libro di questo signore molto famoso, però se chiederanno al pubblico se hanno qualche cosa da dire, a me è venuto in mente qualcosa e quindi ve lo sono scritto, appuntato. Questo. Poi scrivo dovunque, in albergo qua dovunque. Adesso sono in questa scrivania che nell'ultimo periodo è stata quasi la mia. È in un angolo dell'albergo, di qua c'ho la targa di cui abbiamo parlato prima, alle spalle c'ho una statua e scrivo qua. Altre volte scrivo in una saletta di fianco, e poi a casa, alla scrivania. Il mare, sì, quando sto in questa saletta, sì, il mare lo vedo, e d'inverno poi è anche particolare, cambia tanto colore, vedi arrivare il cattivo tempo, o qualche barca, d'inverno ce ne sono poche. Però E sono elementi di grande certo, il ispirazione. mare, sì, il mare è fantastico.
a livello vibrazionale, eccetera. Senti, certamente. Natalia, invece un'altra domanda. Il tuo romanzo parte da una biblioteca, Sì, che è un elemento che sta venendo molto a mancare nella scuola, e prima sì, parlavamo anche in retroscena dei classici letterari, eccetera. sì. Come Quello mai, mi preme come molto. mai la scuola sta abbandonando questo filone che prima invece era molto presente? Il liceo classico non ha avuto più tante iscrizioni come prima. Mm. Non dico che il liceo scientifico non dia una preparazione di letteratura, per carità, però il liceo classico partiamo dalle nostre origini, cioè come facciamo? Andiamo avanti senza una storia. Noi alle mie spalle, io ho una storia che mi puntella per certi aspetti, mi dà quello che io sono. Quindi non so, se io Identità. torno indietro, io sono stata in un istituto da esterna, in un istituto di suore di Ivrea, dove ho avuto delle insegnanti pazzesche. Io ho fatto un esame di letteratura latina col professore Fabio Cupaiuolo, che scriveva testi per i licei e per l'università, dove il testo che c'era, io non ho avuto motivo di aprirlo, perché io avevo una preparazione universitaria con questa suora, quindi che era di letteratura latina e greca, avevamo una preparazione. E questo non si può prescindere, perché siamo noi, se no andiamo a Pompei, che andiamo a fare? Cioè, quanti italiani o quanti napoletani o quanti vanno a Pompei? Più. E invece bisognerebbe ripartire di là, lo dico, da Virgilio, anche indietro dalla letteratura greca, per carità, perché comunque i romani non hanno tratto molta ispirazione, hanno una letteratura molto caratterizzata, che è l'oro e basta, che sono i Carmina, che quando all'epoca avevano un significato un po' vago, quindi con Carmen si indicavano più cose, canti religiosi e tante altre cose, magari dei motti, perché ci sono i Carmine Arvalia, cioè, che servivano anche un po' oppure quelli Trionfalia che venivano per i condottieri vincitori che tornavano. Poi dopo però la parola Carmina è andata a indicare la poesia vera e propria latina. E qua abbiamo Orazio, Lucrezio, cioè Ovidio, siamo pieni di cose che andrebbero recuperate, che hanno molto da dire, tutt'oggi non si può prescindere, perché quelle sono le nostre origini. Le nostre origini sono quelle, e dei romani. I romani hanno fatto tutto, la letteratura, l'arte, cioè tutto risale a loro. E a Napoli abbiamo anche tanti esempi di cose bellissime che sono ancora... Infatti nelle scuole, più che recuperare l'educazione civica, noi dovremmo recuperare questi pezzi che abbiamo perso, perché se non è questa educazione civica, no, che ci forma nell'identità, non vedo Sì, quale sia, cioè senza... le regole del sì. diritto, non penso sia questo, cioè l'identità invece è qualcosa che ti dà forza e ti fa andare in naturalezza, come dicevi tu, insomma, Io non ho niente nell'essenza. contro internet, per carità, perché internet, ecco qui, noi stiamo parlando, è importantissimo, cioè ci confrontiamo ed è importantissimo, perché puoi diffondere anche le idee, queste idee. Però cioè, il problema è che quando oggi, per esempio, si comunica con WhatsApp, WhatsApp è utilissimo, però a volte comunichi, fai dei discorsi complessi anche, che andrebbero fatti a voce. Invece hai una successione di cose che si interrompono continuamente, di parole buttate là così. Questo fa sì che, non essendoci più un costrutto di base, non c'è più un ragionamento col cuore, è un ragionamento fatto col cervello, è tutta una serie di cose e quindi quello non costituisce una storia. Non puoi scrivere una storia con una successione di cose che non ha un filo. E non essendoci una storia non c'è più capacità di raccontare. E quando manca il racconto, l'uomo non ha più le sue origini. No, perché se non racconti più, non racconti magari ai tuoi nipoti, ai tuoi figli, quelli che sono stati i tuoi bisnonni, i tuoi nonni, quello che è stata la tua vita, la tradizione è sparita, sparisce. A cosa si devono appigliare i giovani oggi? Cioè, di cosa devono parlare? In casa non si parla più magari
A Napoli noi, per quello che riguarda Napoli, non mi permetto di parlare di altre regioni, ancora siamo legati a delle cose. In certi momenti dell'anno il nonno, la nonna facevano questo. Io ho avuto una nonna, era del Lago di Como, e quindi ho un piede in Lombardia. E quindi allora ai miei figli ho detto, sai, oltre a questo, che qui la cucina del nostro albergo è una cucina internazionale, però molto radicata nel territorio. Sai, la nonna, che era del Lago di Como, e quindi di Bellaggio, faceva il risotto così. Però quindi cerco anche da quel punto di vista di mantenere delle radici. E poi ci sono le nostre, noi abbiamo delle radici a Napoli pazzesche, abbiamo delle cose e se ne stanno accorgendo tutti. Ecco perché andiamo tanto per la Maggiore, perché tutti si stanno accorgendo che Napoli è diventata qualcosa di importante nel tempo. Vabbè, qui Oggi, c'è un meccanismo anche particolare che è quello dei media, in effetti, no? Che sì, tendenzialmente la fanno vedere come un luogo criminoso quando poi non è così, oppure su 1000 episodi culturali ce n'è uno criminoso e si evidenzia quello là criminoso. ma io sono Quando sicura che Mm, i ragazzi oggi sapranno darsi una ma sta nuova... avvenendo. Sì, Sta penso che avvenendo, già... sta avvenendo Come? perché nonostante Sì, la cattiva pubblicità che avviene, la gente comunque vuole venirci, vuole venire a vedere, vuole venire a conoscere, perché poi venire a Napoli è un viaggio di conoscenza, non è soltanto un viaggio in cui tu certamente. osservi delle cose, cioè è veramente un viaggio culturale, non soltanto paesaggistico, tra virgolette. Importantissimo, c'è tutto, dovunque ti giri e poi c'è tanta, pure questa fantasia, la creatività che viene, sta in tutti i campi, cioè si cucina e si è fantasiosi. Si parla di arte e si è fantasiosi. Di qualsiasi cosa si parla c'è una novità. Anche gli stessi pastori della famosissima strada. Questo fatto che hanno continuamente, sono degli artisti perché si reinventano continuamente e quello vuol dire essere Famosissimi in tutto il mondo, aggiornati, famosissimi in vuol tutto dire il essere mondo. aggiornati perché se non Eh. ti aggiorni come fai a fare i pastori su delle cose che sono così Infatti nuove? io mi sto trovando questo paradosso, cioè magari nei TG parlano male, però la gente poi vuole venire, vuole venire. Non so se ti è Vabbè, capitato, se ti è capitato di andare in Napoli come in no? periodi in cui non c'è turismo, cioè tu trovi praticamente persone che non puoi camminare, mentre prima magari era una situazione che ci legava soltanto a Natale o a dei periodi particolari. E Adesso è comunque piena, è pieno in ma tutto, poi è tutto piena. l'anno, in tutto l'anno, ma Poi, perché forse certi messaggi non arrivano più, le persone vanno oltre, insomma, quindi sì, spero di non averla bombardata di argomenti che poi vengono fuori uno dietro l'altro. no, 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 assolutamente. Però fanno parte della realtà e quindi anche con questo giallo vorrei tanto, al di là del giallo, non è che è un espediente, no, perché mi piace scrivere gialli, ti dà molta libertà, ripeto. Però con questo giallo anche in genere con i libri non bisognerebbe mandare messaggi, però c'è qualcosa che fa parte di me, non è un messaggio che do a nessuno, è una cosa che riguarda me e di cui volevo parlare, che era appunto ehm, il fatto che va recuperata un po' la letteratura, quella classica. E quindi questa volta ehm, abbiamo parlato di Proust, però possiamo parlare la prossima volta di qualsiasi altro autore dell'antichità, e che ce ne sono tanti che si possono riallacciare, specialmente a noi qua. Se andiamo nei Campi Flegrei, dico per dire, là ce ne stanno di Ma è pieno autori a ovunque, cui sì, sì, sì. Plinio il Vecchio, cioè hanno fatto descrizioni che tutt'oggi sono valide, sono importanti, sono le nostre radici. Vabbè, in quella zona abbiamo bellezze anche sott'acqua, abbiamo Per città questo, per subalte. questo, io ne ho citata per dirne una, ma ci sono tante, anche là c'è molto da studiare, da vedere. Quindi, infatti, una delle domande che rivolgerò sarà a questo scrittore, dove andrò stasera, oggi,
è proprio questa, riguarderà un po' delle cose che sono importanti. Forse mi hanno fatto venire in mente degli antichi scrittori. Eh, c'è Plinio e ce ne sono tanti altri. Senti, tu stai rimarcando e evidenziando, insomma, questa letteratura classica. Quanto gli autori più conosciuti, no? Magari prima ce li siamo detti anche in retroscena quali erano, rimarcano come te questo filone, questa scia? Ma tu parli tra gli scrittori in genere di oggi? No, non i classici, parlo di quelli di oggi più conosciuti, no? Quanto vanno su questi filoni? Eh, Non lo so, sinceramente, in questo momento non hanno sicuramente c'è Di Giovanni, che comunque è uno scrittore che parla sempre di Napoli, di una Napoli importante, anche del periodo della Belle Époque. Abbiamo visto gli sceneggiati che sono stati fatti, chiamiamoli così alla vecchia maniera, se sono stati fatti in TV e sono stati molto interessanti. Napoli in qualunque periodo ha un suo fascino, diciamo. Poi il periodo, soprattutto quello della Belle Époque, è bello, è tanto tanto affascinante. E c'è tanto da dire. Quando sono andata a presentare il mio libro, sono andata dopo di fronte al famoso ehm, locale di fronte che è Gambrinus. E quindi c'era tutta questa bella atmosfera. E fuori era sera, quindi questa Napoli ma anche un po' misteriosa, Sì, in sì, verità. È un po' sì. misteriosa, con tanta storia. Ma ce ne sarebbero centinaia di libri da scrivere su Napoli, Vabbè, volendo. a livello Anche esoterico, di anche gialli, però i a gialli livello c'è chi li scrive meglio di me su Napoli, che è di Giovanni, quindi lascio a lui questa. Non mi ci a paragono livello- neanche perché lui è così famoso, importante. Io mi limito a Sorrento e zone limitrofe. Stavo dicendo a livello esoterico anche Cleopatra era interessata a Napoli, infatti Piazzetta Nilo nasce da questa E poi da sua presenza a napoletano. Napoli, insomma, quindi comunque anche veramente a livello esoterico siamo un po' l'ombelico del mondo, no? Lo è l'Italia e Napoli, insomma, Sì, lo è. abbiamo tante cose su cui se uno vuole, ma lascio agli altri che sono più introdotti di me in cose napoletane di parlare di Napoli. A Sorrento io avevo il nonno, il mio bisnonno è stato uno scrittore, è stato prima ha uno pseudonimo che è Saltovar ed è stato prima uno scrittore, diciamo più che altro un cultore del tasso, quindi a lui dobbiamo tanto per quello che riguarda il tasso, perché sennò il tasso è stato per anni lo sconosciuto illustre, diciamo così, mentre il tasso è nato a Sorrento. E quindi a lui dobbiamo questo, sinceramente. Oggi c'è chi porta avanti questo lavoro, quello che è stato fatto dal mio bisnonno, Saltovar, chiamiamolo con lo pseudonimo. È stato fatto tanto da lui, ha scritto in versi, si è occupato di qualsiasi cosa. E, oltre ad essere stato poi ad aver avuto un'importante fabbrica di intarsio che importava già all'epoca l'intarsio in tutto il mondo. Quindi parliamo già di un imprenditore della metà dell'Ottocento avanti. E poi aveva questa grande passione per il tasso. Io nel palazzo dove abito, che era il suo, abbiamo ereditato, all'esterno ho delle grottesche sulla parete. E all'interno ho 4 grandi immagini che riguardano due la vita del tasso, quando è arrivata a Sorrento da una parte e quando declamava versi nelle varie corti in cui stava dall'altra. E poi in fondo 2 scene, una della Gerusalemme liberata e l'altra della Minta. Quindi mio nonno era un ingegnere, però
in questa bellissima villa che aveva una libreria pazzesca, una biblioteca enorme. E là attingevo già da ragazzina, io diciamo che a 10 anni, non è che mi voglio vantare, però ho letto Promessi Sposi, perché con la nonna del lago di Como sono stata pure un po' obbligata a farlo. Poi lui era anche un importante antiquario, mio nonno, quindi sono stata in mezzo a tante cose antiche, belle. Da Vabbè, questo punto di vista a ero Napoli abbiamo stata avuto fortunata. A Napoli abbiamo avuto per un periodo Leopardi. Io vivo Eh? in un posto Certo. sconosciuto sotto al Vesuvio che si chiama Pollena, e qui abbiamo avuto il Ah, compositore Pollen, Donizetti, che praticamente ha come composto no? tantissimo in questo luogo, ed è un Come paesino no? sconosciuto, quindi cioè, veramente in ogni... Vabbè, che è proprio la caratteristica dell'Italia questa, e Sì. quindi cioè, non è che tu scegli una città e non c'è stato nessuno No, no, dietro, no, trovi dovunque, veramente dovunque si va ovunque, in Italia è così, ovunque, ovunque. Il più ovunque. piccolo paese è la più piccola cosa, ha qualcosa da raccontare. Sì. Eh, E, quindi, no, ho parlato del mio bisnonno perché qui ha una targa sul Mm. palazzo e ancora lo si nomina. Ha scritto, aveva una rivista, la Minerva Sorrentina, in cui parlava di tutto ciò che veniva fatto da lui. E ho libri che lo riguardano, e quindi su di lui ci sarebbe molto da dire, però ovviamente non esula da quello che è l'argomento di oggi, diciamo del mio libro. Però le radici affondano un po' in questo, In questo, un sì. po' nella tradizione nostra, la tradizione di Sorrento, perché Sorrento ha tanto tanto, e parliamo solo di autori. Io qua se leggo, a parte c'è Leopardi che è stata a Napoli, beh, lo sappiamo, ma, Longfellow, Debussy, poi Henriette Becker Stowe che ha scritto l'Agnese di Sorrento, e poi James Fenimore Cooper, che è vissuto qui, dove ha scritto Water Witch. Cioè, queste sono cose che conosco. E poi Ibsen, me l'ero dimenticata. Ibsen, chiedo scusa. No, è stato qua 6 mesi. È stato qua 6 mesi. Ha scritto la stesura finale di Spettri, una cosa che me l'ho dimenticata, una cosuccia che me l'ho dimenticata. E, vabbè, con Ibsen ho un rapporto abbastanza, diciamo, giornaliero, diciamo così, perché volevo scrivere qualcosa un po' che lo riguardasse, quindi abbiamo avuto a che fare col teatro e di Ibsen, insomma, c'è di che dire. Senti, ma non adesso, alla fine quando ci salutiamo, riesci a girare e farci vedere questa targa? Non per- Sì, chiamo chi è che si No, è però preoccupato alla di fine, me. quando ci salutiamo, così non Chiamo roviniamo. chi si è preoccupato di me. No, figurati, ci salutiamo. Che c'ho qui un ragazzo che è geniale, come mia figlia lo stesso, è bravissima. Io sono un po' una schiappa, ammetto. La targa per un pezzettino forse già si vede, però è meglio che Vabbè, chiamo. no, no, non toccare niente, se no. No, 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 io non tocco niente. Eh, Allora, Natalia, senti, mandiamo la tua copertina e poi ci rivediamo in studio per l'ultima domanda e i saluti, ok? Va bene. Un giallo in biblioteca, un romanzo di Natalia Toscano. È una storia avvincente, ambientata nell'affascinante costiera sorrentina. La cittadina, con i suoi paesaggi, la sua luce, gli agrumeti, le stradine del centro storico, gli alberghi e ancora una volta, in questo secondo romanzo dell'autrice, il palcoscenico su cui si svolge l'indagine per omicidio, che vedrà impegnata Lisa Mortora, vicequestore aggiunto da 1 anno, giovane donna di grandi capacità investigative, nonché scrittrice per passione. Saranno 2 i casi che il lettore seguirà.
Il primo è contenuto nel racconto della vita quotidiana della protagonista. Il secondo è l'oggetto del romanzo che Lisa Mortora sta scrivendo per il suo editore, un caso che risale a quando la nostra protagonista era ispettrice agli ordini del commissario Lucio Porro. Natalia, come mai un lettore dovrebbe prima di tutto comprare il tuo libro e poi leggerlo? Perché è un giallo insolito e quindi dovrebbe incuriosire, potrebbe incuriosire perché c'è una parte nuova, secondo me. Se dico Anche, tutto. anche l'intreccio, vabbè, anche l'intreccio con l'altro libro è particolare. L'intreccio è complesso, insomma, è avvincente. L'intreccio è avvincente, sì. E poi contiene più elementi per chi anche ha voglia di non attenersi solo al giallo fine a se stesso, cioè l'indagine ovviamente. Ci sono 2 indagini, una dentro l'altra. E l'indagine, se no non sarebbe un giallo. Però poi accanto a queste indagini ci sono delle cose che possono renderlo interessante, anche sotto altri aspetti. Vabbè, che in parte già hai detto prima, quindi è anche un Sì, pochino una domanda che si ripete, insomma. Senti, sì. Natalia, un saluto speciale a chi ci ha ascoltato e poi come atto finale facciamo questo piccolo sforzo per far vedere questa targa, Come ok? no? Allora chiamo il signore qui che... Vito, vieni. Signore, io qua, lui è un esperto, dobbiamo far vedere la targa. Arrivederci allora. È perfetta, si vede bene, Vito? Ciao, buone cose. Si può vivere una vita a rovescio e accorgersene soltanto quando la morte ci sfiora all'improvviso? È quello che accade a Madeleine, madre possessiva e intransigente, separata dal marito, ossessionata dall'ambizione professionale e da una corrosiva ricerca della perfezione. Il ritorno a casa dall'ospedale, dopo un grave shock anafilattico, coincide con una piccola resurrezione personale che, ribaltando completamente la sua visione della vita e del mondo, la costringe a un duro confronto con se stessa e con gli altri. In un intreccio di coincidenze, stati d'animo e incontri, Madeleine tenterà di riconquistare l'amore del marito e dei 3 figli adolescenti, ma il finale che l'attende sarà diverso da... Curiosità è una strana malattia, è proprio la più tremenda che ci sia. Viene e mi porta via, anche se chiamo la polizia. E non mi resta che lasciarmi andare, ci sono tante cose da capire e da imparare. Curiosità, ma che strana libertà. Lei era qua giusto un attimo fa. Mi stordisce, mi rapisce, mi colpisce, mi stupisce. Non vuole mai essere banale, appartiene al mio istinto primordiale. Bisogna andare fino in fondo, la curiosità mi svela il mondo.